Oh scusate, ma il cammino è dura, mi hai già visti? Sì, fio, ciao pochi, guarda che il video è piaciuto sti pelli, eh Ciao Maria, questo è proprio un cretino Ciao Babbro, sai che è un cretino la mozza degli ex precedenti? Ciao Gioane, ciao, ciao a tutti Ciao, d'uno che è il bravichice che ha il Dima